Ascolta, il silenzio della distruzione. Non sentirai altro suono all'infuori del metallo. Ti senti furbo, eh? Cominciamo? Temi l'assassina senza maestro. Hai avuto paura. Buono a sapersi. Niente mi può fermare. Sono imbufalito. Credevo non mi avresti mai scelto. Dove andiamo? Sulle mie ali. Non abbandonerò la mia patria. Vuoi giocare anche tu? Che bello! Lo possono fare, questo? Hai tante armi, Aphelios. La più letale è la tua fede. Condannati all'oscurità, dove il nostro potere cresce. Tutto il mondo in una freccia. Una scelta da codardi. Che tu possa morire con gli occhi chiusi. Naturalmente. Tanto non mi meritavano. Shurima, il tuo imperatore è tornato. Il vostro imperatore ritornerà. Operativo è pronto ad afferrare. Le ossa sono una pessima scelta. Sei pronto a incendiare il mondo? Vado. Il cuore è il muscolo più forte. Pensaci bene, amico. Il caso è mio. A chi non piace una bella sparatoria? La differenza tra un macellaio e un chirurgo sta nella precisione. Aspetterò che diventiate più coraggiosi. Non mi trovi... Bellissima. Pensa a quello che posso offrire. Quindi desideri la fine del mondo? Sì. Vi porterò il terrore. Sono l'asso della prima lega mondiale. Questo dimostra solo che hai due eniche piccole cose. Solo io posso condurre alla vittoria. Non sopporto i codardi. Sorge una nuova luna. Schiavi ignoranti. Il dottore è... Qui! Disdetta va pagata. Benvenuti in League of Draven. Draven saluta. Non conta quanto tempo hai, ma come lo usi. Una volta eri una persona meglio. Solo il ragno è al sicuro nella sua tela. Stupidi smidollati. Lo sai che mi vuoi. Ancora una volta una donna insoddisfatta. Missione accettata! Un momento, dove si va? Sei tu che ci rimetti! Ma posso capire. Io mi eto terrore! Hai paura! Desidero un degno avversario. Che mossa sgraziata! Lasciatemi lì! Rotta verso il blu! È il momento di lasciare il segno. Allora torno a dormire. Nelle fiamme e negli abissi possono reclamarmi. Tornerò più forte di prima. Il mio cuore e la mia spada appartengono a Demacia. La paura è la prima di tanti nemici. Se offri tu ci sto! Sì, sì. Un morto che cammina. Fine della corsa. Alta la testa! Fiero il mento! Forbici in resta! Perché no? Docili sono le mie forbici. Ammiro la potenza delle isole dell'ombra. Non mi fermo. Davvero? Ottima scelta! Davvero peculiare! Non mi piacciono i sermoni. Le ossa rotte fanno imparare molto meglio. La vita è troppo breve per aver paura. Lottiamo per le terre antiche! Tiranno! Il mio colore preferito è la primavera. Lieto di esserne fuori. La tempesta è ai tuoi ordini. Come vuoi. Lo giuro. I malvagi soccomberanno. Chi osa sfidare il mio volere? Facciamolo. Lasciatemeli tutti. Combatto per un domani migliore. Mai guardare indietro. Cadranno come. D'autunno. Dagli alberi. Le foglie. Quando tutto sarà finito, comprenderanno il mio genio. Le regole sono fatte per essere infrante. Ah, e dai! Cos'è il peggio che può succedere? Sei il cacciatore o la preda. Non dureresti un giorno nel vuoto. Morte a tutti i traditori. Tutte le scelte hanno conseguenze. Credi nel tuo spirito. Dobbiamo compiere le nostre scelte. Agonia, estasi, pace. Ogni decesso ha una sua bellezza. L'equilibrio deve essere salvaguardato. Come vuoi. La violenza è l'unica soluzione. Sbaglio e odori di paura. Tremeranno davanti alla mia perfezione. Che mancanza di giudizio. Sarai all'altezza. Credo di no. I deboli temono le ombre. Sono dominati dalla paura. Lo sguardo non mente mai. Una morte silenziosa. Il cambiamento è positivo. Mi temono. Mi temono. Mai uno? Senza l'altra. Hai sconfinato in terre pericolose. Il coraggio è imprevedibile. È della follia che ci si può fidare. Vigliacco senza fegato! Smaledizio... Orca... Banquetto! Fammi non dormi! La rosa nera tornerà a fiorire. Sei sicuro? Le mie mani sono il tuo strumento. Torno al mio allenamento. L'alba è giunta. Non devo fallire. Io? Un sogno che si avvera. Loro scappano da me. Ricoprirò il mondo di ghiaccio. Sei così infantile. Tutti muoiono. Alcuni hanno solo bisogno di un po' di aiuto. Non puoi farlo davvero. Piacere di conoscerti. Suggerisco di evitare. La luce ci guiderà. Vado. Roccioso. Perderai. L'oblio attende. È fatta. Le isole fioriranno di nuovo. Comunque vada. Avrai ciò che ti meriti. La mia lama ti appartiene. Il dubbio è il più grande nemico. La fortuna non aiuta gli stolti. Non è un problema. Destino. Dominio. Inganno. Nessuno può sfuggirmi. Porterò il dolore. Le tue decisioni sbagliate ti tormenteranno. Sono lo spirito delle maree. C'è sempre un'altra onda. Il ciclo di vita e morte continua. Noi viviamo. Loro muoiono. La morte li attende. Niko è la decisione migliore. Con Niko non si scherza. Temeranno la natura. Temeranno la natura. Mmm. Il sapore dei codardi. Accolli di veloci unità. Hai paura del buio. Le avventure sono più belle con un amico. Va bene. Giocheremo un'altra volta. Non risparmio niente. Doe non ti faccio niente. Promesso. Uccideremo i tuoi nemici. Sarà divertente. Questa palla è arrabbiata. E va bene. Andiamo. Si torna alla fucina. Rinasciamo. Nella battaglia. Fuggi. E la mia lancia troverà la tua schiena. Non sono un'eroina. Sono solo una Yordle con un martello. Sembra che tu abbia lasciato il coraggio a casa. Vuoi che aspetti mentre lo vai a prendere? Che affoghino tutti. La mia lista si è allungata. Ora mi venererai. Fai bene a temere la mia grandezza. Sulle ali della giustizia. Se fossi in te, terrei giù la testa. Si balla. Sul serio? Sul serio? Che mosceria. Divertiamoci. Fuori dai gusci. Non passa niente. Non esce nessuno. Debole. Io vivo. Gli altri muoiono. Chaos in arrivo. Stasera si va a caccia. Un vero cacciatore non dorme mai. Ciò che è rotto può venire riforgiato. Si impara dagli errori. Dai, combattiamo! Ok, vado. Un passo più vicino al cataclisma. Non hai capito nulla. Cerchi lo stile? Eccomi. Posso trovare di meglio. Credi solo alla tua forza. Avrò ciò che voglio. Nessuno nella nebbia combatte da solo. Va bene. Non ho bisogno di altri nemici. Cambiamo il mondo! Ok. Sono imbattuto. Ehi, mai scegliere un avversario che non puoi battere. Vuoi vedere una magia? Ride bene. Chi ride ultimo? La dimostrazione di un giudizio superiore. Vado. Sono la paura dei miei nemici. Sento la paura. Gradisci un drink? Ti sento. Il riposo è per i vivi. Tu puzzi di paura. Il mio dazio è sempre lo stesso. Oro o sangue. È solo un contratto. E il mio pungiglione dona una morte dolorosa. Attendiamo la nostra ora. Che capolavoro suoneremo oggi? Finché vivo io, nessuno soffrirà. Ciò che deve essere fatto. Temete il potere che non vedete. Non confondete la codardia con la saggezza. Basta gabbie. Non puoi tenermi in gabbie a lungo. Così tanto potere non sfruttato. La gente teme ciò che non riesce a capire. Chiamami re. Chiamami demone. L'acqua non ricorda i nomi degli annegati. Sei più noioso di un panino vegano. Conosci il telaio. Sì, la pietra. Hai veramente paura di due sassolini? Vivi e muori per mia mano. Patetico. Quel barlume di speranza che vedi. Sono io. Il tuo giudizio è annebbiato. Cerca chiarezza. Capitan Timo in azione. Sì, signore. Che deliziosa agonia tutta da infliggere. È finita. Quando lo dico io. Nasci fuciliere di Bendel. Muori fuciliere di Bendel. Sto arrivando. È il momento di trollare. Patetico. Sarà un massacro. Come desideri. La fortuna ti arride. Si gioca. Quel che non ammazza lo farà presto. Vi sto addosso. La nostra rabbia è fuori dal tuo controllo. Saggia è la loro paura. Non conosci la forza finché non provi la sconfitta. Non ti resta che aggrapparti alla speranza. I colpevoli conosceranno l'agonia. Sono stato dimenticato. Cacciamo coloro che sono caduti nell'oscurità. Sciocchi impuri. Sappi che se i ruoli fossero invertiti non avrei pietà di te. I tuoi ordini mi tediano. Coloscenza tramite disintegrazione. Quanto meno inaspettato. Prima sferro i pugni poi faccio domande sferrando pugni. Pfff la volta che voglio un parere te lo chiedo a pugni. L'amore rovina tutto. Il mio cuore era già in frantumi. Unisciti alla gloriosa evoluzione. Costrutti inferiori. I fiumi si tingeranno di rosso. Il mio bicchiere è mezzo vuoto. Prova la feroce potenza della natura. Hai il cuore di un debole. Scorre il sangue e tutti scappano. Mi temono e fanno bene. Sarò il migliore. Chi osa dubitare della mia abilità? Come rifiutare un invito a ballare? Va bene. Starò qui ad affilarmi le piume. Ti mostrerò il vero potere. Poveri sempliciotti. All'arena. Lo spirito del guerriero non si piega mai. La morte è come il vento. Sempre al mio fianco. Non c'è cura per la follia. Una per tagliare. Una per sigillare. Pensi che sia io quello da temere? Non temere. Tratterò bene il tuo cadavere. E il tuo funerale. Tocca a noi! Preferisci i cani, eh? Sono nato per questo. Letteralmente. Beh, adesso sono arrabbiato. La lama non vista è la più letale. Non ripudiarmi. Sarà uno spazio. Sarà uno spazio. Vado, vado! Sapevo che l'avresti fatto. Inevitabilmente. Sì, ci divertiremo, vero? Eh no, non è carino. Senti l'abbraccio delle spine. Presto. Senti l'abbraccio dell'ambiente. Musica C Hirsi l'abbraccio. Senti l'abbraccio delle spine. copscii che c'è l'abbraccio dell'aria.